Musica Carinissimo Eccocelo qui Oh carinissimo Nuovo Brawler Buzz Perfetto Sicario Giurassico Addirittura Ci hanno messo pure il giurassico nel sicario Va bene Io direi di andercelo a provare In sopravvivenza Dove caspita me l'hanno messo su I cromatici Perfetto Però volevo leggere un attimo No vabbè sempre la stessa roba Poi diventerà epico Selezioniamolo Troppo bello Troppo carino Il fischiettino è più grande del suo naso Grazie a Melucia Siamo insieme a lei Così andiamo a provare Sopravvivenza Perché sta mappa Vabbè dai Andiamo a fare casino Ogni squadra per sé E Dio per tutti Si dice No No Non era così Tutti ovviamente che avranno Il signor Bazzolino Te pareva Cioè hanno proprio i brawler casinisti Via Guarda che cattivissima quella Eh mannaggia Meglio stiamo attenti Che giustamente quello Lo prende e fa casino Da quell'altra parte Io ancora non lo so Neanche Non usare Peggio Non so neanche cosa sia Vabbè il dinosauro L'abbiamo capito Ma Cosa deve fare di base Che poi è il fischiettino Che Cioè è l'aria Perché hanno detto Che era tipo una specie di No mamma mia Che casino Cioè sta mappa È completamente Illegale Cioè Un casino Di nostra mappa Mi sa che non va Assolutamente bene Perché poi hanno raccolto Un botto di robe ragazzi Hanno raccolto un bo No adesso esco da qui Me la vado a provare In altre mappe ragazzi Perché qua è completamente Inutile Sono usciti proprio Giustamente il brawler Non va bene Qua Vabbè non fa nulla Melia Tanto non faceva niente Pure se si perdeva Lo stiamo comunque Già provando No E niente ragazzi Non ci sono riusciti Allora E che Un altro buzz Bazzolino Bazzoletto Vieni qua Ti faccio cadere dal letto Aspetta aspetta Facciamo così A diritto Oh ma Cioè siamo a coppe basse Ma ste giocate così Che so ste giocate a caso Che sono queste giocate Allora se quello Me l'avesse passata Ma siccome hanno sempre Il pensiero a dire Faccio io il gol Faccio io il gol Niente Purtroppo Pazienza Pazienza C'hanno sempre Sta mentalità malata Per me è una mentalità Malata questa Sempre andare Devo fare il gol Devo fare il canestro Ma se c'è il compagno Davanti a te Aiutalo Non startene col pallone Lì a guardare i funghi Lo lascio sempre Con poca vita Perché purtroppo C'ha un botto di vita Proprio un botto Dai dai Nebo Fai salire la malattia Per fare gol Dai Niente no Io pensavo che ci riuscisse Invece no Pazienza Contavo su di te Mi hai fatto completamente scendere Che è successo di qua Ma stai scherzando Grazie Stura lavandino Grazie anche a te Nebo Che l'hai sempre passata La palla Ma poi Io non capisco Certo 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 la vita Sembra Che cosa ho evitato Qua c'è qualcuno No Sono tutti di là Vediamo se riesco A prenderli in giro Non lo so Vediamo se ci riesco Vediamo Non so che dirvi Non so se Vediamo se lanciano Una slap a caso Ciao Ciao Che tenda 40 di vita Perché Mi vuole sempre odiare Sto gioco Cri Ah Cribe Mi sembrava Ho letto Cris Ho detto Ma c'è Cris Che sta giocando Aia Ora loro Hanno aperto di tutto Quindi non è che È così facile Andare A fare le robe No Venga qui Signorina Piper Grazie Portiamoci via L'unica gemma Puzzolente Che avevano Anzi no Ci hanno anche le altre Aia Quanto danno Che fa Frank Quanto danno Ciao Aspetta aspetta Vediamo se riesco L'ho preso L'ho preso L'ho preso L'ho preso Ragazzi Mamma mia Frank Uzzolo Poverino È sempre counterato Da tutto il mondo Intero Dai ragazzi Torniamo indietro Ci abbiamo tutte le gemmine Raga mi raccomando Poi ce lo facciamo In live Bazz Ce lo facciamo lì Tutti belli contenti Boom È arrivata la ulti Tutti belli contentissimi Così fate coppia Anche voi Io evito di sclerare Non dovrei Ma un basket Me lo voglio provare Perché comunque La mappa è aperta Lui è da vicino Quindi È un po' Così così Devo ancora capire Anche le distanze Che c'ha Aspetta No Non ti permettere Lì ci sta il cagnolocciolo Vediamo se Spike Riesce Forza signor Lu Vediamo se ci riesce No Sì Sì C'è riuscito Bravo Spike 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 perché si chiama Spike Qualcuno dice Eh ma Scusa ma Quella è Lu Ah ma stunna pure No Scusa Ma stunna anche a gruppo Ma perché stunna anche a tutti gli altri Se sono vicini C'è stunnato a tutti e due Ma non è solo singolo il colpo Scusa Ma sta cosa è un po' Strana Non dovrebbe Cioè Vabbè Ragazzi Non lo so Non dovrebbe Facciamo così Non ci sono riuscito a tirarla Non dovrebbe assolutamente stunnare Soltanto un componente La squadra E non due Tre Quello che sia Bravo Sneakers Non lo so Non l'ho capita questa cosa È la prima volta Non so se è un bug Oppure è proprio lui Così che deve dare Sto colpo No Che ho sprecato la ulti Bravissima Amelia L'ho sprecata tantissima Avrei voluto stunnarli In modo che poi potessano fare Il Canestro Quello che mi vuole lanciare La roba Oh ma che vuoi Vai Amelia Fatti sentire Amelia è innamorata Del basket E chi la tiene più Oh ragazzi È carino Buzz Ancora mi ci devo abituare Perché Ci sono certe tempistiche Le distanze Un po' così così La ulti è bella Perché a distanza Arriva molto lontana Che cosa Che cosa hai detto Che non ho capito L'ultima frase O l'ultima parola L'ultima lettera Qua ci sarà sicuramente Qualcuno che si nasconde Ciao Maxine Allora Di là c'è quello Ora io prendo E me ne vado Perché altrimenti Il genietto mi vede Vediamo se riesco A killare a questo Coso brutto Mamma mia Ma quanto danno fa Leon Vabbè che io Ce l'ho livello 1 Quindi capisco Il problema Cioè se io Adesso vado di qua Ecco Se io lo vado a grabbare Lontanissimo È arrivato È arrivato Lontanissimo Ragazzi Lui purtroppo Forse No no Ci sono riuscito A chiapparlo Dammi questo No ragazzi Mannaggia Parola della miseria Killatelo Brava Amelia Brutto Piper Che non sei altro Devo vedere Se riesco A grabbare a uno Per andargli A togliere le gemme No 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 Non ci credo Non ci credo No non ci credo Ragazzi Non ci credo Si sono fatti Illare Ma perché Vediamo se riesco A grabarle Andargli a fregare Tutte le gemme Dai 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 Che così lo stunno Completamente Aiuto È bello Vero Amelia Bello Bello Ragazzi Amelia Mettiamoci attaccati Amelia Quel pirullino C'ha il Cosa invisibile No Ma perché Non ci credo Ma perché Ora vediamo Se io riesco A pusharli E non farli Nemmeno uscire Fammi vedere Togliamo qua lui Ok Amelia Va via Che è quello Quello si è fregato Il tutto Quello Mamma mia Dammi qua Dammi qua Che ho capito Va Facciamo così Altrimenti mi prende E roba tutto quello Che segue No Amelia Dove l'hai lanciato Il coso Nelle pietre Quello Hai rotto Leon Dobbiamo vincere Dobbiamo vincere Brava Amelia Brava anche il signor Alcalde Ok Perfetto Raga ve l'ho detto È carino Però ancora bisogna Capire le metriche Del brole E vedere anche Se modificano qualcosa Se lo buffano Se lo nerfano A me sembra Per adesso Normale Non capisco Soltanto il fatto Che Quando hanno pushato Quell'altro Buzz Ha stunnato Sia a me Che il mio compagno Come caspita Ha fatto a stunnare Significa che comunque C'ha un suo Raggio Di stun Non lo so Ragazzi Per questo video è tutto Lasciate un mi piace Iscrivetevi Commentate E condividete In descrizione trovate Instagram Per chi volesse iscrivermi Followate Ogni giorno Mi trovate in live Con Brawl Stars E StumbleGuys Alle 5 del pomeriggio Ciao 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 Ringrazio anche Amelia Ciao Bellissimi Vi voglio bene